Siamo partiti da Villa Ricca, signori che abbia inizio la giornata di Giovanna Fucci. Ciao Giovanna, stiamo arrivando! Giovanna, ciao! Giovanna, ti prego, non esagerare, ti prego! Appifietà, appifietà di noi! Arriviamo! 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 Questa cosa abbiamo passato per farla andare in bicicletta! Quando lì ha conosciuto la pazzuta volata qua? Ho solo bagnato! Giovanna! Si pedala! Non si mangia, ciao amici, si pedala adesso! Ciao, la versione Giovanna Sciclista! Come ti senti? È un'emozione unica, non ci dormino stanotte! Oh sì! We've come this far Don't you be scared now Cause you can learn to fly On the way down Searching for a sign in the night Even like a lonely string of lights That'll burn just long enough For you to see it Roping long and lonely And you feel like giving up There's more to this than just the breath you breathe in So keep on Che emozione ti fa provare? Una bella emozione anche se non la conosco Una grande campionessa, scalatrice Ti trarate il filo da torcere? Sicuramente perché Ultimamente non sto andando molto in visce Si può fare Giovanna, si può fare all'ora Stai pure Gianluca qua Due scalatori puri Gianluca un saluto Eccola, eccola Si sta aggregando al gruppone Si sta aggregando E' lei Ciao No, scusate Che emozione Non ha voce Che emozione Non ha voce Allora, adesso stiamo studiando un po' Giovanna Per vedere come riuscire a superarla nei vari tratti Oggi è vestita tutta di azzurro Dice azzurra, tutta azzurra E Giovanna è che lo deve Non c'è non c'è Lo facendo una salita e Giovanna stanno andando alla grande prenditi conto che torni a casa e dici cazzo ce l'ho fatta le ho mangiate quelle tre non lo so dove stiamo andando hanno detto acqua morta mamma andiamo a vivere aspetta Giovi dopo si sale vai Giovi Giovi grazie a tutti grazie a tutti no All the way down Fly Fly Chiedo cortesemente se Giovanna può andare sul gradino più alto Perché sono bassa Puoi andare? Sì, grazie No, chiedo scusa a Giovanna, ancora più in alto Più in alto Chiedo scusa al signor Giovanna, ma non esagerare, fatti qua Allora, io a nome di tutti Volevo assegnare un premio Brava Sì, c'è scritto Wow, una sottola ragna Allora, a sottola ragna Allora, ieri ha un bel olore di passare Aspetta Stefania, prego, un bel olore Un bel olore di premiale Ero Grazie a tutti. Grazie a tutti. E allora io ti invito sulla costiera mafidana. E noi ci stiamo a pensare. E lei ha detto che ci penserà e la invitiamo. Comunque io l'ho invitata a live, mi raccomando. Ci ha già vinto. E allora si tolgo a l'arrivo. E allora io ti tolgo a l'arrivo. E allora io ti tolgo a l'arrivo. musica musica